musica musica what the aaaah aaaah musica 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 hakuna matata ragazzi ben ritrovati dal vostro ciccio gamer 89 e siamo tornati su forza motosport 5 ho deciso ho deciso ho valutato e grazie ai vostri mi piace grazie ai vostri commenti grazie alle visualizzazioni che ultimamente sembrerebbe stiano aumentando un pochino su forza motosport forse grazie ai nuovi arrivati incuriositi dalla serie ho deciso che farò un altro campionato quindi questa serie è in bilico è in bilico e ha bisogno di voi quindi se volete questa serie su questo canale sul canale del vostro ciccio gamer 89 la dovete supportare come qualsiasi altra serie che vi piace quindi oltre questo campionato ne faremo un altro d'accordo? e non mi venite a dire che non guardo i vostri commenti perché non è vero ma oggi siamo qui a fare una strage sai Pablo attenzione attenzione bella quella macchina davanti fighissima fighissima cerchiamo di fare attenzione cerchiamo di fare attenzione oggi vorrei finire questo campionato qua cioè se ci riusciamo eh due giri la mappa sembrerebbe buona frena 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 andiamo con cautela con cautela eh si però pronto non mi venite sempre addosso che palle no no rientra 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 oh porca puttana quando appena sei sull'erba è finita oh eh vabbè eh vabbè sto cercando di guidare al massimo di quello che posso dare perché non mi voglio schiantare non voglio utilizzare i terror ma dietro mi sa guardano senti che sai che ti dico tacci tu ma è ma è ma è tanno impiantato per terra tacci vostra oh ah vai non vedo la pista non vedo mai la pista pronto ahahah non vedo la pista ma porca puttana non mi fanno passare frena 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 aaaaa ah guardate che fighe di macchine dai oggi oggi stiamo facendo eh vaffanculo oggi stiamo facendo una buona gara oh bella pure questa la vr46 oh non so se è la macchina guardate quanto spingono eh vaffanculo eeeh pure roll speed via il billy valli billy una roba del genere oh calma oh calma però vi dovete togliere guardate la gente la gente a sinistra fate in botte incredibili sono usciti tipo 550 perché hanno fatto sta cosa oh vabbè qua si frena vabbè merveca mica niente oh che che curva una curva incredibile vieni vieni bello c'è la macchina lenta dai da cacchio vai così vai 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 un po' larghina un pochino un pochino giusto per dai togli di togli di tacci vostra ok deve oh vedi mamma mia come ci sono andato di violenza di violenza proprio siamo sesti quinti quarti terzi secondi primi madonna salutina davanti salutina davanti dietro salutina altri c'è un elicottero incredibile una mongolfiera mamma mia quanto arriva sta macchinetta oddio non arriva tantissimo cioè non arriva come l'altra però oh buona buona curva buona curva buona curva non siamo usciti benissimo però comunque abbiamo fatto una buona curva eh vabbè eh vabbè però vedi poi sei lento cioè tu mi superi poi proprio sei lento che devi togliere guardalo ma con quale oh stronzo ma con quale cantiveria mi viene addosso veramente vergogna vieni qua tacci vostra eh vabbè ma voi andate un po' più veloci di me comunque con quest'auto eh con quest'auto eh ancora che mi superi eh vabbè oh sentiamo adesso siamo capiti sei lento madonna stacciono tutti dietro tacci vostra ma che avete aspettato oh una è uscita una è uscita una è uscita una focus non lo so mi sembra che è una focus boh magari dico una cacchiata e ce ne andiamo per di qua corri corri Batman vieni qua dai qualcuno di voi due faccia un botto incredibile ma tipo gigante dai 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 quinto quarti e terzi davanti ci abbiamo il terzo e il quarto vai così l'abbiamo la stiamo tenendo abbastanza bene abbastanza bene oh vedi tanto là non so se mi è arrivato un messaggio o cosa prena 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 dai dai che ce la facciamo lo so che ce la facciamo pure questa ha preso belle botte togliete togliete che arrivo io bella questa pure la macchina meglio di prima meglio di prima meglio di prima meglio di prima vai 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 questo c'è il ritilineo c'è il ritilineo c'è questa curva piccolissima vai dai che ce la facciamo togliete dai che dobbiamo arrivare minimo terzi vai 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 buttala fuori buttiamola fuori ah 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 vaffanculo si vai alla gente che esce e andiamo così e andiamo così terza posizione va bene va bene una buona gara una buona gara non c'è niente male andiamo direttamente alla prossima va belli carichi signori e andiamo avanti long beach signori siamo sempre oddio ho visto una curva che non volevo mai mai vedere toglietevi dalla pista toglietevi toglietevi tutti vai ci stiamo ci stiamo mamma mia rompo la frizione oggi oggi rompo la frizione ho deciso toglietevi però vi dovete togliere vi dovete togliere io ve lo dico toglietevi tantissimo oh oh bastardi che non siete altro mortacci vostra oh c'è una curva bella madonna ma reggetemi forte signori eeeh vabbè eeeh vabbè ma con quale casino ooooh aaaah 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 portacci che botti ma che cacchio ma qua dentro sta pista ce vanno le biciclette no le macchine ooooh ma chi è che ho organizzato una gara qua dentro tacci vostra è più grossa la laurentina vieni qua aaaah e me ne vado però qua è probabile che arriviamo prima e che qua oh te devi toglie oh te devi toglie oh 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 te devi toglie oh te devi toglie aaaah porca troia che pezze ma porca troia è qui è destruction derby altro che frena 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 orca puttana madonna madonna santissima gente che si spara oh toglietevi sicuramente qua ci saranno macchine danneggiate all'infinito frena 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 oddio vai qui vai qui aaaah e vabbè e vabbè toglietevi toglietevi sono pazzo sono pazzo ma ammazzo con due porco qui è bello lungo qua c'è un bel rettilineo ooo Mi hanno tirato un sasso Mi hanno tirato un sasso Non sono stato mai Cazzo mi sa che questa non ce la faccio Oddio Ah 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 Eh vabbè Eh vabbè Dai ma non è possibile far delle gare qua dentro Qui è Praticamente Quante so sono 16 vetture e abbiamo buttato Come minimo 16 milioni d'euro Minimo Ma minimo proprio Frena frena Ma da voi togliere Regà non potete capire quanti dei roll sto utilizzando C'è qualcosa di incredibile Quanti ne sto utilizzando veramente Però vi dovete togliere Cioè vi dovete togliere e vi dovete far passare Tortacci Si 4 giri Non ci arriveremo mai vivi regà Mai Non arriveremo mai vivi alla fine di sta gara Frena Frena Vai così però Vai così però Ca troia Vai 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 Vada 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 sti stronzi L'elicottero lancia pure i visti Dice che c'è stai Tanto No non è possibile Non è possibile proprio Non ti faccio Oh Mortacci Tua mortacci Mamma mia come regge sta macchina Andiamo qua Frena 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 Ok Madò Madò Però tu te devi togliere Eh tu te devi togliere Vi dovete togliere Portacci vostra Ok Ok Non ci capisco niente regà Non ci so capire niente Fai così Madonna i primi quanto si stanno allungando Normale comunque Cioè Mano mano che le macchine Diventano sempre di meno È normale Ok E va di accelerazione E va di accelerazione O stanno recuperando pure queste due Perché non c'ha senso Non c'ha proprio senso Vi dovete togliere Vi dovete togliere Ok Togliti Togliti Faccio le dente Devi togliere Togliti Ah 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 No no Ma loro vanno più veloci Frena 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 Catroia e birilli Ok La macchina dietro è mezza distrutta E invece la nostra Vieni qua perfetto Oh Oh Ah Ok Ah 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 Non è male che c'è il freno a mano Togliti Pronto Eh vabbè ma quanta accelerazione c'hai Ma porca Ok l'altra volta Ok Toglietemi Toglietemi Che come coro io Ho ancora nessuno Caputana Quattro di quattro Frena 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 Non frena mai E vai E vai Qua ce l'abbiamo Allora ipoteticamente S'ultimo giro Se non Facciamo cazzate Possiamo anche recuperare un'altra macchina Perché ce la possiamo careggiare Alla nostra velocità Perché davanti non ci abbiamo Nessuno C'è Ci abbiamo qui Sette otto Dieci metri Quanto è Comunque già sesti Mi fa pure troppo bene Vaffan Cuccolo va Vai così Dai Bravo bravo Va bene così Erburo ce l'hanno messo apposta Vedi qua Oh Vai così Delicati come una farfalla Il primo vabbè S'è andato No no Non ce la facciamo Vabbè però Sti cacchi Madonna Vedi qua Pena prena Pena prena Pena prena Ok Perfetto Cordolo di merda Arrivo Ci sono i cordoli Qua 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 Eeeh Vai partenza Ah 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 I due rivali fino al traguardo sul circuito Aperto al traffico Eh grazie eh Era da un po' che non lo mettavamo questo eh Che non ce lo mettevano più che altro Spacco la frizione Ve lo dico spacco tutta la frizione Ok Siamo oh mamma mia Ok In quarta posizione eccoli i bastardi Li vedete Vedi qua Questa pista me la ricordo E mi piace anche Mi piace parecchio Molto molto bella molto fluida Vai Curva a sinistra Ok Con calma con calma ci siamo Ci stiamo ci stiamo Porca puttanona se ci siamo Togliti Togliti Ho superato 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 Vieni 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 comunque Pensa che io tolgo i danni perché i danni Roppolo solo i coglioni ragazzi Cioè veramente Roppolo solo le palle Non lo so Vediamo Sorpasso buono Già li abbiamo lasciati Già li abbiamo lasciati Adesso è solamente da mantenere Dai Dai togliti Bravo Scusi Non l'ho fatto apposta Puttacci tua Però almeno se devi fa I ciri ciri tondi Fali i pegacchi tua Oh Toglietevi va Toglietemi Permesso E ce l'andiamo Un cazzo ci stanno recuperando dietro Due ciri su tre Un altro messaggio Mazza che rottuno le palle oggi Andiamo qua Frena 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 Oh Perfetto Perfetto Una gara incredibile stiamo facendo Una bella bella gara Una gara bella Ah E frate Ok Andiamo qua Vedete come posso spingere quando sto da solo Mortacci dell'altro Toglietevi mortacci Ostra Vai così Una curva che non ci si vede niente Sto cacchio di sole Oh Ecco Quando passo Passo per forza laterale E andiamocene qua Qua posso frenare pure leggermente tardi Vedete Quanto tempo c'ho di frenata Oh Bravo Madonna che gara che stiamo facendo Bella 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 Sì ma Ma posso mai superare Vado Vado Curva perfetta Ok ho parcheggiato Tranquillo Mortacci vostra Curma di questo qua Arancione sa Curva sua No Dovete Vado No Qua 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 Oh Oh Vai Vai così Tieni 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 Cacchio M'ha risuperato M'ha risuperato Non c'è Ah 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 E vabbè Catroia Che pezze Che pezze incredibili Andiamo qua Oh Togliti Vaffa Frega Vaffa Vieni qua Togliti Togliti Che devo soppassarti Vai così Oh lei No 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 Fuori no fuori No rientra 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 Oh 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 Ok Mamma mia Mamma mia Ah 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 Eh frena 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 Qua possiamo veramente frenare tardissimo Perfetto Un pochino tagliamo Perché sti cacchi Vai qua Vai qua Togliti E che cos'è Dovrebbe essere l'ultimo cento Dovremmo tra gli altri a guarda adesso Oh Vedi Vedi com'è Com'è seguita Mortacci De te Scusa Io l'ho intruppato Non volevo Forse si Ok signori Io direi che l'appuntamento di oggi Può finire qui Anche perché abbiamo gare Tre rimaste Quindi non mi Già io Ho registrato 25 minuti E non mi va di fare troppo lungo il video Signori Dopo queste tre gare Forse ci sarà un altro evento Ma Sarà tutto nelle vostre mani Pollice in su Commentate Condividete Al prossimo appuntamento Con i vostri C'è come l'89 Ciao